Allora il nuovo pompa Oh! Oh! Dorato! Il pompa nuovo dorato! Spacca! Pompa mitico! Oh ma allora ci sono anche le armi mitiche! E tu camicazzi! E tu camicazzi! Vai! Vittoria nella nuova season! Let's go! Easy raga! Raga raga raga! Vediamo l'ombrello! Vediamo l'ombrello! Raga! Ho sciopato il pass battaglia 6 E dobbiamo andare a fare la prima vittoria per vedere il nuovo ombrello Hanno praticamente tolto tutte le vecchie armi E le hanno modificate con armi nuove Un po' preistoriche Un po' strane Andiamo in partita Vedrete Spacca di brutto Divertiamoci Provando la nuova mappa Le nuove armi Sono veramente tante C'è un sacco di roba da imparare Sono stra contento Perché ci sono veramente tante cose Mi raccomando Se anche voi siete entusiasti e contenti Iscrivetevi al canale E supportatemi col codiceotti Per scioppare il pass Molto importante Non più codiceotti Pfi L'ho cambiato Cacciaotti Detto ciò raga Adesso Vedremo di provare tutte le nuove robe E fidatevi Spaccano di brutto Oh sì! Ho il pompa Addio Si è buttato per terra pur di non morire Let's go Oh! Volevi tu rubarmi la roba eh? Volevi tu rubarmi Accidenti a questo Sono fatte stra bene le case all'interno Fra Ma stra bene Ma dove è sparito il tipo? Ah! Ma delle frecce Ah giusto per l'arco Eh esatto Adesso le prendi dentro le cazze munizioni Avete tre da voi ragazzi? Si Ok ci sono Easy Ho trovato una nuova arma blu che non so cosa sia Io se vuoi ami Scillini scillini Oh c'è un tipo? C'è un tipo qua? Beh le case all'interno sono effettivamente case all'interno come dovrebbero essere Si si ora lo andiamo a uccidere Oh mio dio! Ma che è? Un boss? Eh no è un boss è un boss fra Fra? Arrivo arrivo Eh lo shield arrivo lo so È OP Ma è OP Devo shieldarmi Devo shieldarmi Ma è indistruttibile Ok L'ho ucciso l'ho ucciso Ok arrivo arrivo Fermi da No da Cos'è questo robo? Ma? Cos'è? Per accogli No ehi Ottio Ma? Aspetta Io ho già un'arma fighissima C'è OP Non ho capito l'utilizzo di sto coso Tu salti Posso ottenerlo Eh provalo Ma non capisci il senso Ah beh Fra Te lo porti indietro E fai Double Double Bubble I bubble salti Guarda La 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 Beh ti muovi prima Eh ho capito Così ti fanno semplicemente HS Che figo No non è vero Cosa c'entra Vai in safe Lo lasci per terra Non prendi danno da caduta È bello invece secondo me Guarda Ti curi Ehi dove hai finito? Io mi attenzavo un po' Su un laggio laser Fighissimo Avevo visto una onda È fighissimo Cioè Non è vero Guarda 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 Ma Il bloom su queste nuove armi È inutilizzabile rega Cioè se spariti da lontano Non so come l'ho preso Beh Comunque mi piacciono le nuove armi Allora Scusate Io devo ammazzare questo tipo Ciao Oh Ha il nuovo pompa blu Oh sì Uccidiamolo Ok Devo provarlo Come funziona secondo voi Questa roba È il nuovo pompa è questo Giusto? Non lo so Ci sono armi nuove da provare Da queste parti? Sì Guarda Cosa sono le parti degli ingranaggi? A cosa servono? Non lo so Non ho capito Cioè a volte li trovi a caso Vediamo che arma c'è da queste parti Ah no La pistola La mitraglietta primordiale Ma Ho trovato l'arco Se vuoi provarlo L'arco Passa l'arco Passa l'arco Passa l'arco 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 il minimo di frecce È che è 30 Tieni Madonna Raga Andiamo dai nemici Che voglio fightare Con le nuove armi Anzi Avete tanti colpi del pompa Oh c'è un nemico Oh c'è un nemico C'è un nemico C'è un nemico Vedi tu usi la sfera Lo pusci Arco Morto Ucciso Ucciso C'è un nemico qua Buscar Eh tu ho detto È rarissimo Lo puoi trovare Ma è rarissimo 52 Ora lo puscio Col pompa nuovo Ma è velocissimo Ah ma tu Il pompa spammone È un piccolo affare Sì Ma veramente Però ci mette un po' a ricaricare Ma è un P Sì Ma raga Le armi di questa stessa Sono fantastiche Dove è finita la nostra Palla teletrasportante È È laggiù inutile No non è vero Secondo me ci sta Qua c'è un altro arco Chi lo vuole Eh io E c'è una pistola pure È la Cos'è questa roba È la Ma a cosa servono I parti di ingranaggio Secondo me Ci sono dei posti Dove tu li usi Per upgradeare le armi Secondo me Aspè Fra Ma quella roba lì La possiamo usare Quella palla lì La possiamo usare Per fare le skybase Ah Devo trovare Quattro pezzi Devo Devo trovare Quattro pezzi di ossa Per trasformarlo Oppure quattro ingranaggi Per farlo diventare meccanico Che spacco Che spacco Tu puoi upgradeare le armi Hai presente Quando hai trovato Quell'ingranaggio là Che non sapevi a cosa serve Allora Apri l'inventario Delle armi Avranno un martelletto Clicca sull'arma Clicca e Oh Ah è vero Quattro ossa Poi Vedi Vedi Quindi se tu trovi quelle cose Puoi scegliere E ti fa vedere anche le statistiche Che figata Raga Spacca Spacca di brutto Guarda Se tu vai anche sul pompa Puoi sceglierti pure Che figata Primordiale Il problema del pompa È che io non ho I colpi Si possono trovare dei colpi In questa mappa Per caso Voglio Voglio raccogliere Quattro ingranaggi Per fare la modifica Vedere No ma non le ossa Tu mi hai mollato le ossa A me stanno Gli ingranaggi Punto è da dove è che li troppi Quegli ingranaggi Eh li trovi nelle ceste Penso Cioè prima l'abbiamo trovato Perché abbiamo ucciso un nemico Comunque è vero Possiamo fare una skybase Con quella palla Che ti fa saltellare Ma dov'è la palla Che ti fa saltellare È fuori safe Cioè almeno No non è fuori safe Non è fuori safe L'ho presa Addio Io me ne vado Ciao Però c'era un bot Ma ti rende molto lento Però questo è brutto Nemici Nemici Li vedo Anche loro Ma cosa I polletti Ma che cavolo I polli tu li raccogli Ma c'è un cinghiale Ma c'è un cinghiale No no Accidenti accidenti Mi sparano Rega aiuto Penso io Vai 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 Pusciamolo insieme Ok bravo Allora il nuovo pompa Oh Dorato Il poppa nuovo dorato Spacca Oh e anche le nuove armi Gio prenditi il fucile improvvisato Rega c'è un tipo da me Eh un attimo che ci curiamo Scusa eh Eh no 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 Questo pompa Questo pompa Eh il pompa no Fra spacca Ma occhio che consuma un sacco di proiettili Eh sì Non distruggermi la roba 35 1 Beh Quest'arma presa dal posto In realtà Spacca Non è che Distrutto Però l'arco è difficile Prendere col pompa Prendi solo di colpi Che schifo No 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 Non quel pompa Noi abbiamo l'altro pompa Ah Super figo ok Eh ma È un poppy È un poppy Questa pompa È un poppy Ma ho le robe per potenziarlo No Mi manca un osso Mi manca un osso Un ingranaggio Mi manca Vieni vieni Un osso Avete un ingranaggio Controllate Eh no Accidenti Posso potenziare l'osso Posso potenziare l'arco Allora E Diventa blu Oh ci mette un po L'upgrada Diventa blu Ok Blu è bassa Ciao cinghiale Ah vedi Sono loro che ti danno le ossa Ok allora Quindi abbiamo capito Che le ossa le ottieni Uccidendo gli animali selvatici C'è un altro arco qua se volete Beh a sto punto vi do A sto punto vi do Ti vieni qua Ti vieni qua Questi sono gli animali Che ti dici Vieni anche gli osso Ok ascolta Ma ce l'ho già Prendete l'arco e potenziatelo voi Provaci Eh ce l'ho già Già lasciato tutte le asco Eh ma potenzialo Che spacco Che spacco Rega ho un set Assurdo di roba Ok con questo inventario Rega non possiamo perdere Decisamente Oggi per farlo etico Serve Una rana Vieni qua Hai intrappolato una rana Ehi ci sono le rane Ti ho detto Guarda Che serve Non lo so Però Penso che sia come i polli Cosa è questo Sacco Sacco Lente Sai che penso Che puoi Upgradare Oh mio dio Con la rana Tu upgradei Ho l'arco viola Fra E ora sparare Dardi puzzolenti Ma Penso Ma che cavolo Oddio C'è un'altra rana C'è un'altra rana Gio Se la prendi tu Ti upgradei l'arco Dove Ma dov'è Dov'è Vedo Eccola qua Uccisa Eccola qua La tua sacca puzzolente Ok Prendila Upgrade l'arco No Rega Guardate il mio inventario Che spacco No Questa season è bellissima Dobbiamo Dobbiamo vincere Dobbiamo Dobbiamo Sbloccare L'uombrello No no Cioè Con questo inventario Non posso mica perdere Materiali Tutti Tipi di Archi Che puoi avere Con il pesce Con la benzina Con l'infuocato Poi quello con le lucce Però non capisco Allora è una sacca puzzolente Comunque ci sono nemici Lì alla guglia Io Starei attento No Ok Questo arco Crea una bomba puzzolente Sì È una Bomba puzzolente Sì Ecco le tre Ah Ciao Non ti piace Il mio nuovo pompa Oh C'ha delle meduse rosa No C'ha dei polipi rosa No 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 Fermo Dalla Gio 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 Tieni quelle a fare lì Fidati Dalleli a Gio E farlele buttare per terra E rimane in un box No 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 Polipo coccola Si può lanciare Potevo per terra Ah Polipo coccola Si può lanciare E coccola i nemici Ah Sì sì Ma io ci credo Io ci credo Ma in poche parole Regà hanno potenziato Lo scar tipo troppo E le altre armi L'hanno Ha terrato uno Vabbè Dai Dai Guarda Bam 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 E' fortissimo lo scar 35 35 Vai Spammiamo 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 Ma questo è il polipo coccola a nemici E' bianco Zarek Bravi Zeta John vai Ma il polipo coccola a nemici Questo Lo spas L'ho trovato Si Lo spas Lo spas Lo spas Lo spas Ho bisogno di cure Di qualsiasi tipo Qualcuna freccia Zarek Ho bisogno di cure Ecco qua Hai frecci o Zarek No L'unica cosa che ho Lo trovo in giro Hanno rianimato Hanno rianimato Occhio rega E' qui Ucciso Buono Buono Siamo 3v3 3v3 Mala safe Giù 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 Ce la potrei fare Ho la carne Eh io no però Avete cure per me Vi prego Non voglio morire Ce la faccio Voglio solo delle cure Rega Sono gli ultimi Lo so Lo so Pompa dorato Pompa mitico Ma allora ci sono anche le armi mitiche Vai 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 Il ciccismo è morto quello lì È morto praticamente Vai vai Morto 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 Ah Vai Come fai ad avere l'arco infuocato Perché l'ho trovato nell'aerdrop Che spacco Eh me l'ho visto Sta prendendo danni Eh lo so Lo sto infuocando Vai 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 Affumichiamolo Affumichiamolo Vittoria Vittoria nella nuova season Let's go Visti raga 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 Vediamo l'ombrello Vediamo l'ombrello Questo dovrebbe essere l'ombrello Ma penso sia uno dei peggiori mai fatti Ma cosa c'entra col primordiale C'è È dei visitatori Fa parte del 7-7 Brello di fondazione Eh insomma raga Sinceramente Mi aspettavo un po' meglio